Luca Ceccarelli, antologia numero 3 Amore e incanto Oh amore e incanto, che abbracci col pianto le labbra di una bocca fatta d'artificio, portami con te, anche dove inarrivabile è per il mio corpo. Risveglio eterno Vivo risveglio di un eterno riflesso, cadimi addosso come un fiore e profuma questa infinita passione. Eterno sentire Ogni angolo nascosto di te è quel piacere infinito di cui ho bisogno Quando chiedo al cielo la tua presenza Di te, del mare, mi portò le onde su morbide distese di piaceri infiniti Che ora Esplodono sul mio petto Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti